Il Salone Polifunzionale Questo è il Salone Polifunzionale Qui gli ospiti svolgono svariate attività Dal mangiare a quelle ludiche ricreative Non c'è nemmeno Amo mio, mio amico mio Decidi di farla finita E il destino ti toglie le gambe E da questa nuova prospettiva Capisci il valore della vita Per la meta c'è sempre un prezzo da pagare Anche per colui che vince Io se solo sapessi dove vengono la palla Sti coglioni Mi farei una bella sorpresa Lo so io, lo so io Come lo siete? Hai qualche difficoltà ad associare Hai qualche difficoltà ad associare le cose alle loro funzioni Che vuoi fare? Vuoi scattare? Ti chiedo spesso dalla mia famiglia Tutti i giorni, tutti i giorni Sono di bastardo! Oggi è venerdì E come di consueto proietteremo un film in sala grande Ma questo è un film Non so se mi piace E il signore disse A satana digiunerò per 40 giorni Noi perché stiamo facendo tutto questo? Fa mai capire Golia è un manifesto La sua fuga ci rappresenta tutti È la nostra rivalsa La sua fuga ci rappresenta tutti Grazie a tutti Alla